Si intitola Seminudi, la raccolta di poesie di Franca Canapini presentato presso la libreria Feltrinelli. Conosco il languore del prato verde sotto la pioggia, il rassegnato abbandono della rosa squillante di colore. Sotto le nubi cupe la solitudine rarefatta della terra che attende il temporale. Parole bellissime immerse nella natura. Si, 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 immersa nella natura perché è la mia prima ispirazione. Abbiamo tutti questa spinta alla vita fortissima e però siamo destinati a morire, siamo tutti mortali. E questo nella natura lo vediamo benissimo, basta guardare un sottobosco. Anche tutte le nostre creazioni girano intorno a questa ricerca di accettazione o della morte. perché appena si nasce sappiamo che siamo, cioè si nasce e si comincia a morire pur crescendo eccetera. Cioè la nostra, non ci adattiamo all'idea di dover morire, è troppo forte l'impulso alla vita. L'evento patrocinato dall'Associazione di scrittori a retini taggete apre uno spiraglio dopo un lungo periodo agli incontri in presenza dedicati appunto alla letteratura. Stasera in particolare spero di riuscire a trasmettere le tematiche e la bellezza di questi versi nella consonanza con tante di quelle che sono le esperienze di vita ma anche gli sguardi che Franca Canapini ha verso la natura, verso il mondo, verso se stessa, verso il tempo. E sia per tutti un modo per stare bene con la poesia.